Io non so un sacco di cose, vorrei sapere molte cose in più di quelle che so, però finché resto qui è difficile. Appena posso me ne voglio andare. E tu che vuoi diventare? Non lo so. Ma sì che lo sai, dai. Quella cosa che senza non ci puoi stare è che se ti dicono di non farla più tu muori. Io voglio ballare. Vuoi ballare? Gran figata. Ma allora è vero quello che si dice che vuoi fare il provino per il talento a Cinecittà? Chi lo dice? Si dice in paese. Oh. E fai una scuola di danza? No, faccio da solo. Da solo? Forte. La scuola di 유�eni. Eه. Lo tempore lo potuto quanto сказать.